guardarti indietro adesso, nei tuoi occhi il mio riflesso, voglio condividere con te. Amici, ben ritrovati, lunedì 6 di novembre. Ce l'abbiamo fatta. Novella, è andata. È andata. Cos'è andata? È andato tutto, e abbiamo fatto tutto. In che senso? Come in che senso? È stato tutto molto bello. Ah, si riferisce alla puntata, certo, di venerdì. Ah, no, abbiamo fatto tutto. Io non mi ricordo niente, boh, non lo so. Ma ci saranno delle altre novità. Sei un po' rilassato, mi sono rilassato. Allora, prima di tutto, grazie a tutti voi che ci avete seguito. Spero che siate stati in tanti, perché noi ci abbiamo messo tantissimo impegno, perché la prima puntata è la prima puntata. Abbiamo ricevuto tanti messaggi, questo ci fa piacere, e naturalmente è iniziata ufficialmente la nostra nuova avventura 2023-2024 di Luca Novella e tutta la band Bergamini, perché come avete visto c'era l'orchestra Bergamini al completo, ma non solo perché era una puntata dedicata a noi. Sarà così fino alla fine di maggio. Ogni venerdì ci sarà tutta l'orchestra Bergamini al completo che accompagnerà i grandi artisti. Vi ricordo già l'appuntamento di venerdì 10, con Elena Cammarone, dove avremo anche ospite Mattia Adduocchio, vincitore dell'edizione 21-22 di Degni di Nota. Mi raccomando. Allora, adesso in questa settimana vi faremo rivedere alcuni momenti di questa bellissima puntata che abbiamo trascorso insieme a voi venerdì di Musica la Nostra Vita Varietà. Allora, adesso vogliamo dedicarvi questo brano che Novella sta portando al successo, un momento live di questa prima puntata, Novella con Benedetta Primavera. A tra poco. Signori, la chitarra di Andrea Giova. Sarà il sole che riaccende la mattina, tra sbadigli di finestre un buon caffè, o magari sogni ancora spettinati da una notte in più passata.
Checklist era la canzone della nostra novella Benedetta Primavera. Allora, novella, adesso ti voglio lasciare la parola a te, perché so che te, in questo ultimo CD, c'è una canzone mia che hai sempre detto è la tua preferita. Allora, te la lascio presentare, perché così io ti ascolto. A questo punto ascolterete questa bellissima canzone che ti appartiene. Praticamente, quando vedete Luca Bergamini sotto Più di tanto, questo è Luca Bergamini. Io l'amo, questa canzone ti rappresenta. E allora la dedichiamo a tutti. A tutti voi. Più di tanto. Dove eri e domani dove andrai, ed oggi chissà che farai, se nel carrello della spesa avrai messo nel conto un po' di noi. Ma adesso ormai, perché pensarci su, strade divise opposte vite, come eri bella e che risate qui, mi resti solo in fotografia. Tanto ti ho dato tanto, rischiando al punto di innamorarmi di te, e poi mi accorgo che il tempo è come il vento, passa in un lampo e tutto spazza via, lasciando cadere sulla via due cuori d'argento e una pazzia. Soltanto la vita, sai, è come una nuvola, gira il suo mondo e poi ritorna. Chissà se mai, come una favola, in pieno sole poi pioverà. Tanto ti ho dato tanto, passa in un lampo e tutto spazza via, lasciando cadere sulla via due cuori d'argento e una pazzia. Andrea Giova. Adesso che sono qui ad un passo, non posso più tanto di così. Oh! E questo era Più di tanto, un altro brano che fa parte del nostro ultimo CD Voglio condividere. Allora, in questi primi due o tre giorni vi faremo così rivivere quei bei momenti che abbiamo passato insieme per la prima puntata di Musica Nostra Vita Varietà. Poi da giovedì cominceremo a parlare dell'ospite che arriverà venerdì 10, che è Elena Camarone. Allora, per questa giornata di lunedì noi ci salutiamo qui, novella. Ringraziamo come sempre Video Produzione Maltoni, Teleromagna, Publisole, Orogel. Ci vediamo domani, stessa ora, ancora per continuare questo omaggio alla nostra prima puntata di Musica, la nostra vita, varietà. Amici, ricordatevi che io voglio te! Sì! We'll be right back.
pace che c'è in me non mi dà respiro, non mi lascia mai, come una mania non mi dà tregua mai, forte il desiderio però che ho di te. Ti cercherò, non mi arrenderò, fino in cielo ti raggiungerò. Luce tu sei dell'anima mia, senza te io so che non vivrò. Questa notte non finirà. Pazzia,